Buongiorno a tutti ragazzi, un benvenuti a tutti dal vostro Luca Talan. Come state ragazzi? Tutto bene? Oggi andremo a parlare di una nuova funzione, una funzione molto interessante inserita in questo nuovo eFootball 25 fra le tante novità, le tante cose che a mio modo di vedere sono comunque carine, hanno dato un minimo di svolta a questo gioco. Insomma, ne abbiamo visto insomma in tutti i video di altri creator le tante novità che ha portato questo nuovo eFootball. Noi oggi però ci andremo a concentrare su una in particolare, ovvero lo Smart Assist. Andremo ad analizzarlo, andremo anche a vedere in campo che cosa è, come funziona, se è una cosa che dà fastidio, invece se è una cosa che è piacevole da utilizzare. Prima di andare avanti però vi ricordo sempre dell'affiliazione di Amazon e di Gamivo. Sono due piattaforme dalla quale possiamo acquistare tutto ciò che vogliamo a dei prezzi veramente ridotti. Passano dal link che trovate in descrizione, supporterete il canale. Inoltre su Gamivo avete anche diritto a un codice sconto. Per chi non lo sapesse, è una piattaforma videoludica dove possiamo trovare quindi tutti i prodotti videoludici a dei prezzi veramente interessanti. Avete diritto al codice sconto che trovate inizio video. Sono aperti anche gli abbonamenti ragazzi al mio canale, sempre per supportarlo con dei contenuti esclusivi dedicatissimi per chi decidesse di sottoscriverlo. Sono abbonamenti chiaramente che non costano nulla, è un prezzo praticamente irrisorio che però farebbe molto piacere per la crescita e il supporto del canale. Grazie quindi in anticipo a chi deciderà di farlo. Andiamo subito invece ad analizzare questa nuova funzione. Quindi vi porto su aiuto perché da qui riusciamo a vederla. Consigli: Smart Assist ragazzi, sì, Smart Assist sì, difesa, quindi attacco e difesa. Vediamo cos'è intanto. Quindi lo Smart Assist è quella funzione praticamente che fa entrare nelle nostre azioni, nei nostri modi di passare la palla, di calciare o di intercettare la palla, praticamente un po' di CPU. Quindi andiamo a leggere per la fase di attacco. Tiro, potenza della barra e traiettoria del pallone vengono scelte automaticamente. E andremo poi a vedere in campo ragazzi, perché io ho notato che avendolo attivato delle volte se ne vogliamo fare un tiro sensazionale, magari abbiamo poco tempo per farlo, non ce lo fa fare, ma calcerà ad esempio in automatico in maniera diretta, quindi senza fare il sensazionale che perde purtroppo quel mezzo secondino che a volte può essere fatale. Tiri sensazionali, tiri calibrati vengono eseguiti automaticamente. Se c'è la possibilità ragazzi invece lo farà in automatico, quindi senza che noi stiamo più a ricordarci la sequenza di tasti da premere o comunque quando conviene farlo e quando no. Lui, se c'è la possibilità, che il gioco reputa ci sia la possibilità, lo farà in automatico. Dribbling: quando si effettua un dribbling con una traiettoria che potrebbe far perdere il possesso, questa viene corretta allontanandosi dall'avversario. Esattamente ragazzi, quindi se noi stiamo andando a destra, il nostro avversario ha capito le intenzioni e lui a sua volta andrà a sinistra, quindi per intercettarci la palla, il nostro giocatore tenderà a fare comunque un movimento, magari a disorientare l'avversario per cercare di non farsi prendere la palla, o talvolta tenderà proprio ad andarci magari col fisico davanti per evitare di farla prendere. Dopo vedremo degli esempi appunto in campo di tutte queste situazioni. Quando il giocatore sta per portare la palla fuori dal campo, la sua velocità viene ridotta o la sua traiettoria di dribbling modificata. Ok, nessuna assistenza applicata a dribbling di precisione, quindi ragazzi se facciamo qualche finta specifica come ad esempio il doppio passo utilizzatissimo o qualche altra, insomma, queste non avranno assistenza, di conseguenza dobbiamo essere bravi noi a farle, quindi chi le sa fare ovviamente non avrà questo tipo di assistenza della CPU. Il passaggio come per il tiro ragazzi verrà fatto, se è possibile, un passaggio sensazionale automaticamente. Verrà fatto un passaggio rasoterra oppure un passaggio alto, quindi dipende dalla situazione. Noi la andremo a vedere, ripeto, delle volte ci sembra più giusto fare un passaggio normale, magari rasoterra, invece ci accorgiamo che era molto meglio fare lo stesso tipo di passaggio sempre normale però alto, perché magari passando la rasoterra ci verrebbe intercettata da qualcuno la palla, invece alto comunque tendiamo a scavalcare con la palla gli avversari e quindi arriva alla destinazione che abbiamo deciso di mandare la palla. Il destinatario migliore per il passaggio verrà selezionato in base alle situazioni, quindi ragazzi noi possiamo anche pensare di magari volerla dare a un certo giocatore, però
Se il computer reputa che quel giocatore che noi abbiamo in mente non sia l'ideale, ma magari quello vicino sì, la passerà a quello vicino, quindi non magari a quello che noi avevamo in mente. Sono situazioni, ragazzi, chiaramente per chi gioca full manual sconsigliatissime, nella quale non sarebbero mai abituati a giocare in questa maniera, però per chi come me invece comunque utilizza già un livello magari di passaggio, comunque di assistenza semi-assistita, potrebbe essere interessante, perché ho notato, io l'ho testato già tutto ieri questo discorso, ho notato che è una situazione che non è pesantissima a livello di gameplay, cioè non è una cosa che va proprio a incidere notevolmente, però che comunque qualche volta quando si sente fa comodo, perché magari un passaggio che stavamo per sbagliare magicamente invece arriva a destinazione, quindi può essere molto molto interessante. Io infatti ce l'ho attivo, funziona sia online che offline. L'unica cosa è che online ho notato che funziona, è meno presente, ecco, non che funziona, è meno presente rispetto all'offline. Nell'offline è molto più presente come situazione, nell'online un pochino meno. È una versione beta, quindi dovranno sicuramente ancora perfezionarlo e migliorarlo nei prossimi mesi, nelle prossime settimane, però intanto comunque è una cosa che secondo me può essere interessante. Vediamo per la fase difensiva invece, quando ragazzi usiamo il testa a testa, diciamo che il giocatore si muoverà automaticamente verso l'avversario in possesso di palla e tenderà quindi a mettersi anche bene con il fisico, ragazzi, importante, perché magari troviamo l'avversario che va un po' in maniera, corre magari in maniera un po' a zigo-zago, diciamo, no? A intermitenza, o che comunque magari tende a fare finta. Il nostro giocatore quindi sarà meno vulnerabile da quel punto di vista lì nell'essere saltato, e non è una cosa da sottovalutare. Gli input direzionali usa gli input direzionali per regolare la tua posizione rispetto all'avversario dopo aver utilizzato il testa a testa. Ecco, appunto, l'avevo già anticipato io. Quindi noi comunque muoveremo le nostre freccette, perché dobbiamo essere sempre noi, ripeto, essere i padroni della situazione, però comunque il nostro giocatore sarà già di suo più propenso a mettersi bene. La direzione verso cui piazzi viene scelta, la direzione verso cui spazi, scusatemi, viene scelta automaticamente. Sì, questa è una cosa che ho notato. Ci sono delle situazioni in campo che siamo in difficoltà, quindi il giocatore in difesa, il nostro difensore di turno, tenderà a spazzare automaticamente, quindi spesso e volentieri non a vanvera, quindi non a caso, però dandola a un giocatore comunque magari messo bene con il corpo, e non è male come cosa, perché sicuramente buttiamo via molti meno palloni e possiamo anzi a quel punto far ripartire anche un contropiede. In caso di pericolo la spazzata viene eseguita automaticamente, esatto. In alcune situazioni invece molto pericolose viene spazzata via in maniera proprio brutale, tra virgolette, cioè senza starci lì a pensare, perché potrebbe essere magari un'azione in cui siamo riusciti a salvare di un pelo un gol, e chiaramente in quel caso il difensore, ma questo succede anche nella realtà, non sta lì a pensare a chi darla, ma la spazza via semplicemente per allontanare, ecco, quella minaccia in quel momento. Quindi diciamo che questo, ci sono delle situazioni che rendono il gioco un pochino più manovrato a livello di CPU, però in alcuni casi potrebbe anche essere più realistico, come questo appunto che ho appena citato, comunque come il discorso dei passaggi che la CPU ce li corregge per evitare appunto magari troppi errori da parte nostra. Quindi i giocatori anche nella realtà tendono a sbagliare, però comunque sono forti e loro sanno già di loro quando dar la palla in un modo, quando darla in un altro. Poi per carità sbagliamo tutti, sbagliano anche loro, però quindi questo è il tutto. Allora andiamo a vedere dove si attiva questa funzione. Questa funzione bisogna andare qui, ragazzi, impostazioni di gioco, controller, configura, impostazioni dettagliate, smart assist, sì, anche qui ci do una brevissima spiegazione. Questa opzione garantisce un aiuto automatico con i comandi, seleziona la potenza di tiro, la direzione di un dribbling in base alla situazione. In sostanza fa una sintesi, ragazzi, quello abbiamo già letto. Potrai goderti le partite senza dover ricorrere a comandi complicati, esatto, perché comunque alcune cose ci viene incontro la CPU, ci facilita la situazione. Noi invece chiaramente non avremo nessun tipo, insomma un po' come era prima,
non avremo nessun tipo di questi comandi e ci darà quindi a noi la possibilità di azzeccarli, di sbagliarli o viceversa. Io vi consiglio, ragazzi, quantomeno provatelo. Poi molti di voi lo utilizzeranno, molti altri invece diranno che è troppo pilotato, quindi io al momento ce l'ho attivo e mi sto comunque divertendo e trovando bene. Se poi mi romperò le scatole lo metterò di nuovo in no, e quindi pace. Andiamo, ragazzi, a vederlo in campo, così almeno scopriamo un pochino di che cosa si tratta. Allora, ragazzi, eccoci qui in campo come promesso. Adesso andremo a vedere, ad analizzare più nello specifico quello che è appunto questo Smart Assist, questa funzione. Cercherò di farvela vedere insomma, soprattutto nella fase in questo momento difensiva della partita, e vi spiegherò che cosa accade in maniera poi concreta, perché abbiamo già visto quindi quello che ci spiega il gioco, però poi sappiamo benissimo che tra il dire e il fare c'è sempre di mezzo il mare, no? Come si dice. Quindi allora, io, ragazzi, l'ho provato e ho notato praticamente che soprattutto, diciamo, per la fase difensiva è quella che è la cosa, diciamo, per il quale si nota di più, perché poi in fase di impostazione quello che ho notato al massimo è che facciano qualche passaggio magari, anziché filtrante basso come glielo dico io, ecco, come in questa occasione, ragazzi, proprio a pennello, lo facciano alto. Perché? Perché il giocatore, quindi la CPU, reputa che in quel momento sia meglio effettuare, anche in questo caso, un passaggio magari filtrante basso anziché uno alto, o viceversa, magari uno alto anziché uno basso, un passaggio sensazionale anziché uno normale. Io poco fa avevo premuto un passaggio normale, invece me l'ha fatto sensazionale, come avete potuto vedere. Cerchiamo di farvi vedere qualche altra casistica. Altra cosa molto importante, ho notato, ragazzi, con questa funzione attiva i giocatori tenderanno a mettersi proprio davanti e a proteggere da soli palla, quindi anche questo molto interessante. Cioè, quando andiamo a riconquistare palla, il giocatore tenderà, una volta riconquistata, matematicamente a mettersi davanti all'uomo, per evitare che questa appunto gli possa rivenire soffiata, insomma. Vediamo ad esempio in questo caso, ecco, vedete, io avevo premuto il filtrante basso perché credevo fosse quello più opportuno, invece lui l'ha data alta. Eccolo qui, ragazzi, l'esempio che vi dicevo adesso. Adesso magari concludiamo l'azione e poi ve lo farò rivedere. Allora, replay. Eccolo qui si vede proprio benissimo, ragazzi. Vediamo quindi Kanté che va a fregare palla all'avversario, e in questa maniera, guardate, si mette fra lui e la palla. Vedete che col corpo, ve lo faccio vedere un pochino più veloce, col corpo si mette come che stesse appunto proprio proteggendo. Questo, ragazzi, ho notato che lo fa, è una nuova animazione del gioco, sì, però ho notato che con questo comando attivo, quindi con lo Smart Assist, risulta molto più presente questo discorso qui, e qui poi riparte e fa ripartire l'azione. Ve lo faccio rivedere un pochino più veloce, così magari si capisce meglio. Quindi il nostro giocatore avversario porta palla, interviene Kanté che, come vedete, si mette davanti, lo usa come quasi, no, per avvitarsi su di lui e poi ripartire e andare praticamente indietro per far ripartire l'azione. Adesso vi faccio vedere magari qualche altra casistica, ma tanto, ragazzi, sono queste 3 o 4 fondamentalmente, non ci sono tantissime casistiche nella quale si nota questo tipo di episodio, perché comunque è una cosa semplicemente per aiutare, ma poi è ovvio che il gioco deve dare comunque libertà a noi di scelta su che tipologia di passaggi, di cose vogliamo fare, perché altrimenti sarebbe, cioè, non giochiamo più, lasciamo giocare il gioco e basta a quel punto. Quindi allora, eccola qui, ragazzi, l'altra situazione. Quindi sono riuscito a inquadrare più da vicino a Costa Curta, perché tanto era lui, diciamo, colui che ha fatto tutto.
quindi Costa Curta in questo caso non anticipa, però frega comunque palla all'avversario. Io qui avevo premuto semplicemente un passaggio perché volevo che appunto la dasse appunto al giocatore poco più avanti di lui. Invece lui ha pensato bene, siccome c'erano appunto degli avversari di fronte, di non darla come avevo previsto io, ma di darla alta. Eccola qui ragazzi, probabilmente aveva ragione lui, perché se io l'avessi passata a rasoterra, questo bel signorotto che abbiamo davanti, numero 18, ce l'avrebbe probabilmente intercettata e sarebbero ripartiti, insomma ci avrebbero fatto un'azione di contropiede. Mentre in questa maniera, vedete, lui rimane quasi sorpreso, quasi di stucco e la palla comunque è arrivata al nostro giocatore che insomma doveva arrivare. Questo era un esempio, vediamo magari di trovarne un altro dove si vede ancora meglio. Funziona ragazzi anche con i tiri. Neymar, quindi questa azione ragazzi, la mandiamo un pochino al rallentatore così la vediamo bene tutta. Questa azione ragazzi in cui Neymar poi si trova con la palla ai piedi davanti al portiere, quindi qui al limite dell'area, riceve palla. Io qui in realtà avevo premuto semplicemente il tiro, ok? Lui invece ha deciso di farlo a giro sull'altro lato, quindi funziona anche con i tiri ed è molto interessante perché delle volte comunque potremmo anche sbagliarci, magari presi dalla foga di fare gol e tirare in una certa maniera. Invece lui, come potete vedere anche da come mette appunto il piede, da come calcia il pallone, non sta calciando di collo pieno, quindi di potenza, ma sta calciando con l'interno, di conseguenza uscirà più un tiro più morbido però più con effetto. Ho trovato finalmente un'altra azione, vi dicevo. Dunque io avevo palla qui sulla fascia, ve la faccio vedere al rallentatore, quindi riconquistiamo palla, come potete vedere io cerco di darla a rasoterra, ma lui il giocatore invece cosa fa? Dice no, ci sono troppi uomini davanti, la do alta, ed eccola lì ragazzi che comunque la palla è arrivata lo stesso a il mio giocatore in attacco, quindi il mio giocatore in quel momento alla punta, che poi dovrà essere lui bravo insomma a far ripartire l'azione e quindi insomma sganciare il contropiede e cercare di fare gol, di far male insomma in qualche modo all'avversario. Quindi ragazzi, detto ciò, interrompiamo l'allenamento. Questo è lo Smart Assist ragazzi, io vi consiglio di provarlo, vi consiglio di testarlo meglio in gioco perché secondo me è molto utile, è molto importante avercelo attivo. Ho notato, ripeto, che funziona anche online, anche se forse l'ho notato un pochino meno online rispetto all'offline dove invece è molto più presente. Però ragazzi, questa consideriamo che è una funzione beta, come vi ho detto prima, quindi è una versione ancora di prova, probabilmente lo miglioreranno nelle prossime settimane, nei prossimi mesi. Però ragazzi è una cosa che se non altro ci aiuta molto, perché delle volte noi tendiamo a sbagliare e in questa maniera sicuramente il nostro margine di errore verrà ridotto. Certo, è una situazione molto aiutata dalla CPU, quindi se a noi ci piace giocare più manual, più diciamo in maniera realistica e più naturale, probabilmente conviene non attivarlo, soprattutto per i giocatori appunto che hanno magari molti comandi appunto manuali dove decidono completamente tutto loro. A me giocare completamente manuale, vi dico la verità, non mi piace. Avere qualche aiutino ogni tanto fa piacere, sempre se tutto questo chiaramente è bilanciato e proporzionato, perché non deve essere una cosa insomma troppo importante. Però ragazzi, per come l'ho visto io adesso, per come l'ho provato, è una cosa secondo me molto bilanciata, dove non è presente in ogni singola circostanza, però anzi bilanciata in questa maniera va benissimo. E quindi vi consiglio di provarlo e insomma di testarlo se anche voi vi trovate bene. Io al momento ce l'ho attivo. Io vi ringrazio di essere stati quindi qui con noi, fatemi sapere nei commenti che ne pensate, se l'avete provato, se vi state trovando bene oppure se invece è una funzione che non vi piace, come tutte le altre nuove, insomma, tutte le novità di Football 2025. Io vi ringrazio, alla prossima dal vostro Luca Talani. Ciao!